Sì, non lo so, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so. Tisto mi tema, si tu. La vita ma ca di. Tisto mi tema, des de la pata. Fratis dire da. Oh, next time. You'll think about what you did. Des de la pata. Chegamos. Sì, sì, sì. Nooooooooooo!!! Grazie a tutti.